Ester, giusto? Yes, vecchio ma buono, mi piace, mi piace Non abbiamo l'attacco al napalm ricaricato, però vabbè Nananananana Ma questa è una versione modificata Vabbè, vaffanculo Ma questa è una versione italiana, oh cazzo Vabbè, vaffanculo Uuuuuh, JJ Eeeh, un cg, un mezzo, JJ L'ho fatto schifo Mamma quanta chiavi Fucile pieno di odio, oh questo pure era simpatio Comunque questa canzone è bruttissima Andrea Scornati, che è successo? Facendo un danzareto, vedrai sarà un piacere Eeeh, oppo, oppo, le mani sulle spalle Eeeh, oppo, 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 d'appoggi sulla schiena Eeeh, oppo, oppo, le gambe al giro dita Eeeh, oppo, oppo, evita la salita Eeeh, oppo, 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 oppo Questa capla è facile no sballo Giante prima Andavavano puppy Questa capla è facile no sballo 656, e t czynenko di spalle Ma chi ti porta in vollo Non è d'essere bullo Signore Se ne sballo si sono un cagedo Eeeh, oppo, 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 oppo Oppo, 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 u enthusiasm sarà un piacere le mani sulle spalle e ho oggi sulla schiena e ho e cambia il giro vita e ho evita la salita il ballo del cavallo è facile non sballo allora scioppa